nonno mi bullizzano ma va a fa nero cazzo incontro i neri io sono un nero appunto si ah ecco perchè hai dei problemi mentali no problemi con i neri sono lunghissimi si potete non è più lunga da tu dammi quella cristo di mitraglietta no dammela no ahahah il santo il volante vabbè allora supporto esatto perché io devo chiudere il tecno cade ok oh mamma un pedofilo si chiama nexus ma cosa come si chiama scusa con qualche coraggio l'ho detto infame ecco appunto dai sono dei 11 non si può mettersi a a fare certe cose perchè perchè poi arriva mia nonna e cosa fa tua nonna? eh eh e cosa si fa nonna? eh eh mi puoi fare nonna? sì assolutamente sì ma te non ti piaceremmi che le mamme eh vecchia madre eh no no eh infatti è la mamma è la mamma di mia mamma c'è è sempre una vecchia ma che almeno ti piaceremo ti piaceremo con gli occhi pc le mattonelle le lampadelle raga ma raga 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 io propongo una campagna un'orgia di gruppo una campagna pubblicitaria contro raymond anch'io ma io propongo un'orgia io propongo una campagna pubblicitaria raga io vado per tutta montagna perchè io sono un'azista ma dai ma raga ma io non ho un'arma ma cosa devo fare oh tu tu vieni la testa vieni qua no io io giro per conto mio perchè sono nero raga anch'io sono nero ma chiamo amicizia yeeeh yeeeh io vengo amicizia venite al bosco e capriamo sopra gli alberi venite no ti ho fatto sembro nabu come blur porco di porco di porco dai una cesta un m4 raga ho il messo non quello mi hai detto ma il mio vero sogno resto un cespuglio sono solo un cespuglio raga ma dove siete il primo che muore vince il primo che muore vince il primo che muore vince ok aspetta facci una scala eh no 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 dove cazzo fermati io sono fuori di qualche gali in legno a te mi piace qua ah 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 io sono spuntato dall'asbi be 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 ahiaga buongiorno ahiaga ma chi è e fu il primo ad essere cecchina è nato infatti è una spaventare uno spaventa passere non è spaventare il coglione un po' un po' regale giù il mio nome sono tutti i miei pompa guardatemi e leggettano ma che c'è paura di di equipaggiare col pompo due in poi ah ci spero mollo fanculo davvero ma sei un bus no sbushati stella tua mia via via guardami però ora sono sempre luce ahi no no ma attù sei tosti Noi, ho ritigato per 36 volte Il tuo sogno non esiste più Che bello aver trovato l'impulso Lui è emigrato E vuoi ancora? E fu così? Che rippo Io me ne torno qua sopra No, raga raga, state venite No, mi seguite, io me ne vado Cerimi sta camperando, ma smettetelo Ma chi è che è il mona che sbatte la tortura? Che è il mona che si sbatte le torture? Non è, non mi porto la fila, però vabbè, è una... Oh, io ho un po' a tempo È una prova a tette Oh, che cos'è? Come si fa? Che cos'è? Prova a vedere come si fa Eccolo Emo? Oh no! Puglia di tutti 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 È impossibile Puglia di tutti in culo, vai Dimmi che è l'ultimo quello L'ho fatto Oh Troppo forti E pensa che io di solito gli facevo al contrario Ma, ma perché tu... Lui no, per anch'io No, te non puoi farlo, sei un povero Io gli facevo al contrario Ma perché? Cioè, lui prima prendeva tutti i cosi e poi attivava il tempo Ecco perché non gli riusciva mai Ecco appunto Oh raga, c'è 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 E allora, saluta Ah, ah, l'ho proprio fatto Saluta Antonio No, intendo che l'attivavo Solo che non distinguevo da quale parte dovevo farlo E quindi... Dovevo farlo Io sono un albero ora Ah, che? Ma che ballo è? Twist Perché ce l'hai? Perché l'ho preso Perché? Andiamo di studiare i sogni di dimensionale È volata Ti è passato in mezzo alle gambe Vai andiamo a fare canestra, su No, regalo, vedi colpi per il cecchino Per l'assalto Per piccoli, per il pop-up, per la madonna Per la madonna, sì, per il resto no Ehi, mamma Mamma, sono felice Sto giocando con un pallone immaginario Multiplo qui da me Qui da me c'è un multiplo Mio Pe Ne Mamma Aiuti, mamma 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 Mamma, perché sono negro? Ottima domanda, figliolo Ma se sei papà, siete bianchi Perché sono nero? Eh, chiedi a tuo padre quello vero Cosa fanno? Papà non era mica un nego dello stronzo cagato da un piscioneere? Africano? Raga, aiuta, aiuta, aiuta Balliamo! E scicchere Io ballo comunque Ecco Nessuno mi ha fatto ballare ma io ballo comunque Fa culo Let's dance, bitches Ma siamo pure in safe, siamo troppo forti No, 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 no No, raga, mi spuntano l'unicorno No, non sono i tuoi uricorni, sono i miei amici No Tu, tu Tu hai distrutto il sogno di quello È un mio amico, è un nego Piccola, piccola È cinese Ah, no, no, scusa Ho sbagliato Non è qui Prendetemi Prendetemi Non mi vogliono prendere Posso cagare Si Negro di merda Tornetene a casa Chiamo Salvini 116 Come 116 Ma no non è il numero di Salvini Il mese si è mia vita Salvini Se la iniziamo facendo una minchia Giù che bestemmo Ma no dovremmo essere felici Da partita Necco di merda Allora Amico mio Perché la casa non mi non si apre Ah poi ti hanno la casa Io sono uno scaracca Quanto bello Abbiamo appena Ma siamo in 21 Ma dove sono sti 21 Devo fare una cosa No Dove a prendere il coso Poi c'è la scaracca Pizzeteci 4 a fianco la scaracca E poi appena arriva una persona Facciamo esplodere Ma se ne accorgono No ma c'è No in realtà Il giallo potrebbe essere uno Lo pizzo nell'angolo così Non è che se non lo venga Se non lo veda Va bene tanto lo scaracca è inutile Vai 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 mettilo Mettilo Però fermi Allora dobbiamo fare una cosa del genere Aspetta che metta anche una trappola Già che ci siamo Andiamo a mettere una cinquanta qua in fondo Sembra una parco giochi Però non lo è Dai zio dai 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 lo scaracca Ma volevo fare il negro Ma volevo fare il negro Non metterò qua in fondo Io vieni però Io volevo solo fare il negro bastardo del caccio E qualcuna si metta nel cespuglio Io? Filo dove sei? Ah ecco si Adesso io ho avuto il sogno di filo Dai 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 Fino ci sta perfettamente nel cespuglio, a me spunta l'unicorno Raga, ripetendo lo scaracca, dai Raga Raga Eh Ripetendo lo scaracca Che che è lo scaracca? Dai, raga No, io non c'entro mai Raga La vita Filippo Dai, dai, dai Lo scar E' un povero scappo negro, stoppò Non tornate Filippo, voleva solo essere un cespuglio Filippo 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 Raga Perchè è Filippo? Non lo so Ho scoperto una cosa Ho scoperto una cosa Cos'è scoperto? Ho scoperto che Ho scoperto questo Ho scoperto che Are me in piace Are me in piace La banana coi baffi Oh no Oh no Grappi, dammi lo scaracca No, non ho un assalto io Grappi, dammi Grappi, dammi Grappi, smette di farti la grappa su Oh ma siamo in 11 Raga, andami in safety prima che moriamo Grappi dai, ohii, nono non, perlu Ma com'è possibile che non stiamo incontrando gente? Grappi, e li dami lo scaracca, Grappi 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 E, no, ma tanto è fuori safe non bisogna metterla qua Grappi, gli dammi lo scaracca, Grappi Grappi, gli dammi lo scaracca, Grappi esci la grappa io voglio il mio sogno il mio sogno più grande è essere un quello che guida quello che guida i cespugli ma cosa? driver di cespugli uber bush uber busher guardami guardami lo scaracca oh no il carrello amico mio andiamo verso l'infinito e da oltre non ti conviene costruire ora fra ma sei handicappata a guidare il carrello tu stai già pensando a quello che penso io si ah fa schifo a spingere il carrello ma io ma io oh eccola la gente dov'è davanti a noi guarda hanno fatto del cristo oh cazzo che avete sparato mi domando c'è una terra lì vai camperati sugli alberi come si fa da 50 anni ho preso quella terra l'acqua l'acqua perchè sono io so che c'è ragazze sugli alberi lì lasciate la scala però perchè sanno l'albero come l'albero ragazzi voi oh no oh no mafistata cef il il questo partita ok 4 8 8 8 8 riposo 8 9 12 per te gift ammelo dove sei un cazzo non riesco qui fuori escilo a 2 colpi del cecchino 2 2 e no non ne ho mi servono allora me ne basteranno 18 per fare fuori no dai da meno un po che io ne ho quattro e o semi automatico anche se hai semi automatico te lo 4 così io no potrò ok grazie e 18 rotina ora l'altro nato o 2.8 ortega pittoria ajo addio ho trovato pochi acerico io e re me si sono campeonati alla fine anche noi ci volevamo caperare in vita il mal everybody li porto su quello che buon ritrovai ragazionale alberi sono arrivano cristo se stanno busciando da tuno non regalare e c'è la tottica lì la scelta dito la dita la squadra li attiro col carrello raga raga aiuto paura e non sono la montagna vicino a me li ho tirati raga bravo il prevedo per guardare la rai ma non sarei in moto usala usala e non farsi da male arrivo arrivo se non sgamato rimi se non sgamato rime rai ma non sgamato rai ma non sgamato rai ma non sgamato a me no l'avevo ucciso pratica e' parte parte è morto e' lasciare tutti e' penso qua sotto e' salire e' vero tutto dai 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 che vinci dai che vinci dai si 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 no che ti è un ciclo tanti vincita oggi è che esce da schifo no ne mancava 1 sessanta di vita duc dai cigi e' parte dell'indicazione Grazie a tutti